Chi c'era con te? Il giovane Mortimer. Che cos'hai, Lester? Sei turbato. Sì, dalla tua vista. Non t'avevo mai veduta così splendente. Sono abbagliato dalla tua bellezza, Elisabetta. Perché questi sospiri? Non ho delle buone ragioni per sospirare. Più ti guardo, più si rinnova in me il dolore per la perdita imminente. Quale perdita? Io perdo il tuo cuore, la tua persona, che amo. Fra non molto sarai felice fra le giovani braccia del tuo ardente marito. Lui sarà padrone assoluto del tuo cuore. Il duca d'Angiò è di sangue reale. Io no. Ma io sfido chiunque a trovare un altro sulla terra che ti adori quanto me. Lui non t'ha mai vista. Lui ama il tuo nome, la gloria che ti circonda. Io amo te. Dovresti compiangermi, non rimproverarmi. Ah, come invidio le altre donne che possono innalzare a sé colui che amano. Io non ho tanta fortuna. A me non è concesso incoronare l'uomo che mi è più caro di qualsiasi altro. La stuarda, sì. Lei ha creduto lecito concedersi secondo le inclinazioni del momento. Si è sempre permessa tutto. Ha bevuto senza scrupoli al calice del piacere. Ora beve al calice del dolore. Anch'io avrei potuto pretendere i piaceri del mondo. E invece ho scelto i severi compiti del governo. Eppure, lei si è sempre conquistata il favore degli uomini perché non si è mai applicata ad altro che essere donna. E così è amata dai giovani come dai vecchi. Gli uomini sono fatti così. Il piacere è tutto per loro. Li attira ciò che è facile e non apprezzano ciò che dovrebbero onorare. Perfino Shrewsbury sembra ringiovanire quando parla delle sue grazie. È stato il suo custode. Lei è molto abile, lo avrà confuso con le sue lusinghe. Ma è poi vero che è così bella? L'ho sentita esaltare tanto spesso che mi piacerebbe sapere la verità. I ritratti abbelliscono. Io mi fido soltanto dei miei occhi. Perché mi guardi così? Ti stavo confrontando mentalmente con Maria. Sai che non mi dispiacerebbe affatto se tu una volta potessi in segreto vedere te stessa accanto alla stuarda. Ah, come mi piacerebbe vederla umiliata, dominata nel dover constatare con i suoi occhi che tu la superi anche nella nobiltà della figura, tu che lo offuschi in ogni virtù interiore. Più giovane di me. Più giovane? A vederla non si direbbe. Sarà precocemente invecchiata. Saranno state le sue disavventure? Ah sì, e saperti sposa renderebbe ancora più amaro il suo avvilimento. Lei che ha già consumato le più belle speranze della vita, vedrebbe te andare incontro alla felicità, sposa del delfino di Francia. Lei che si è sempre vantata delle sue prime nozze francesi e che conta ancora sul potente aiuto della Francia. Tutti mi mettono in croce perché io la veda. Lei lo chiede come una grazia. Tu concediglielo come una punizione. Puoi mandarla sul patibolo. Ma per lei sarà molto meno doloroso che vedersi umiliata dalla tua bellezza. Anzi, adesso che ti guardo, Elisabetta, mai come adesso sei stata in grado di affrontare la sfida e di vincerla. Poco fa mi hai abbagliato con la tua bellezza. Ecco ora, in questo momento, adesso, così come sei, se tu le comparissi davanti, non ci sarà mai un'ora migliore, Elisabetta. Adesso? No. Adesso no, Lester. Prima devo riflettere, devo parlare con Barley. Ah, Barley!
La tua felicità e i suoi diritti, una questione tanto delicata, devi essere tu a decidere, non un ministro. Del resto, anche la buona politica esige che tu la veda. Conquista prima l'opinione pubblica con un atto di generosità. E poi potrai sbarazzarti di lei nel modo che vorrai. No, no, non mi si addice vedere una mia parente immersa nelle privazioni, nella vergogna. So che nulla di regale la circonda più. La vista della sua miseria potrebbe suonarmi rimprovero. Ma non occorre che tu veda come vive. Il caso ha predisposto opportunamente le cose. Oggi c'è la grande caccia e le piste passano vicino a Fotheringhay. Si potrebbe concedere alla stuarda il permesso di uscire nel parco e tu ci capiti per caso. Niente deve sembrare preordinato, naturalmente. Se ti ripugna, non le rivolgi neanche la parola, ma vedila. Se commetto una pazzia, Lester, sarà una pazzia tua, non mia. Oggi non voglio negarti nulla, perché oggi fra tutti i miei sudditi sei quella a cui ho fatto più male. Ammettiamo che sia soltanto un tuo capriccio. L'affetto si manifesta appunto così, nel concedere di buon grado anche quello che la ragione non approva.